in collaborazione con La puntata di Pasqua ci porta a Tolè. Io andrò alla scoperta dei murales perché Tolè di fatto è una galleria d'arte a cielo aperto. Tu, Claudio, invece che cosa ci fai scoprire? Un'altra scoperta che è la Spianata di Tolè, che è una rivisitazione in chiave moderna di un prodotto che ha una storia lunghissima fin dai tempi di Matilde di Canossa. Noi abbiamo ripercorso un po' le tappe, ma soprattutto ci siamo fatti spiegare come si fa e quali sono gli utilizzi, oltre che ovviamente mangiata tal quale, con tante altre cose. Bene, poi ovviamente a proposito di mangiare, figurati se per questa puntata non ci metteremo poi a tavola con gli altri sapori del territorio. Gabriella invece sarà in Versiglia, anche lei in un borgo che è una galleria d'arte all'aperto, Casoli di Camaiore, il paese dei graffiti. Tolè, frazione di Vergato, sull'Appennino, al confine tra Bologna e Modena, è da sempre famosa per le sue patate di montagna, perché siamo a circa 700 metri d'altezza. È circondata dai boschi e infatti pare che il suo nome Tolè derivi dalla produzione di tavole di legno, tauletum appunto. Però Tolè è anche una galleria d'arte a cielo aperto, con oltre 100-150 opere tra pitture, sculture, terrecotte che rendono i vicoli davvero affascinanti. E allora, intanto che Claudio è alle prese con l'impasto della Spianata, questo pane particolare che pare piacesse tanto a Matilde di Canossa, noi facciamo un giro tra i vicoli per farci raccontare com'è nata questa iniziativa che ormai ha quasi 30 anni. E qui con me c'è Tina Zaccanti, che è la presidente dell'associazione Fonte Chiara. Allora, Tina, io sono stupita, è affascinante, è bene, è veramente bello. Voi organizzate da quasi 30 anni questa iniziativa che è Art Tolè. Ci racconti qualcosa? Intanto com'è nata e intanto dove siamo? Prima di muoverci ancora, io volevo dire due parole di quest'angolino, l'angolo dei gatti. Sì. L'angolo dei gatti, volete sapere com'è nato? L'angolo dei gatti. Noi abbiamo sempre ascoltato gli anziani del paese perché abbiamo un'arte popolare ed è giusto coinvolgerli. Allora una signora mi ha detto che adesso ha 101 anni, si chiama Cecilia e c'è ancora, che qui davano da mangiare i gatti perché una volta li tenevano per i topi, non è che li tenessero in casa. E così da questa idea è nato tutto questo, un vicolo molto apprezzato anche dai bambini che quando vengono qui contano tutti i gatti. Tutti i gatti, che sono davvero tanti, nelle pose, nelle finestrelle, nascosti dietro le finestre. Sì. E queste sono tutte opere di artisti che voi coinvolgete anno dopo anno e che tornano, per cui vuol dire che apprezzano anche l'iniziativa e che anno dopo anno arricchiscono questa galleria d'arte che è Tolè di 3 o 4 opere. Sì. Ogni anno almeno 3 opere, abbiamo anche degli artisti locali, uno scultore, 2 pittori che mettono appunto le opere d'arte, sempre a tema, cioè Art Tolè ogni anno ha un tema. Anche a favore di beneficenza della Fondazione Veronesi, oppure il tema l'anno scorso dei costumi di Art Tolè, perché quando inauguriamo le opere parte uno sfilata dal Palazzo Bice con i costumi che noi confezioniamo. Questa per esempio è Piazza Lanciotti. Piazza Lanciotti. Chi era Lanciotti, o meglio Lanciot come veniva chiamato? Al fine course in dialetto, nel senso che era un ciappinaro
fra l'altro molto intelligente e anche raffinato, perché aggiustava orologi che il nostro comune Vergato, c'era un'oreficeria, li portava lui, perché poi ai suoi tempi, che adesso avrebbe 130 anni, aveva fatto un corso a Bologna per imparare. Poi faceva tante cose, perché qui non c'erano le macchine al dopoguerra, quindi il dentista, il barbiere, l'elettricista. Noi venivamo i miei genitori mi raccontano, da Lanciotti, per qualsiasi cosa lui aggiustava. Infatti Lanciota fa in corsa e lì l'abbiamo ricordato perché è stato un personaggio veramente importante, illustre direi per Tolè, capito? Perché ha fatto anche tanto bene, insomma. Qua abbiamo detto Piazza Lanciotti e di là invece c'è il Vicolo dei Mulini. Il Vicolo dei Mulini, perché è una parte qui nel borgo di dopoguerra, c'era un mulino, c'erano i contadini e tutti i mestieri. Come tipo di opere? Che tipo di opere sono? Ci sono delle pitture, ci sono delle sculture, ci sono delle terrecotte, per cui gli artisti hanno libertà di scelta. Sì, ci sono pitture, murales in acrilico durevoli che noi ogni 2 anni restauriamo, nel senso che diamo delle vernici apposite. Ci sono terrecotte, tante, che hanno ricordato i mestieri del paese, ci sono in sasso arenaria, soprattutto le fontane, che qui sono tante, basta. Insomma. Ecco, e il nome dell'associazione Fonte Chiara, perché io ho detto allora Tolè, le patate, i murales, i dipinti, la lavorazione del legno un tempo, però questa è anche terra di acque. Infatti noi abbiamo iniziato con le fontane, che si trovano soprattutto vicino ai parchi, anche qualcuna qua in paese. Fonte Chiara è stato per dedicare all'acqua così chiara e pura di Tolè, l'abbiamo chiamato Fonte Chiara. Ecco, il nome è rimasto. Nel 1998. Ecco, ed è da allora che voi tutti gli anni organizzate Artolè, sempre la settimana dopo Ferragosto. Sì, è una manifestazione molto importante, direi, perché noi facciamo l'inaugurazione delle opere, ma c'è mostre di pittura, mercatini artistici, insomma è una manifestazione grande. In più gli stand gastronomici con le tigelle, la polenta, le cose nostre montanare. Ecco, tra l'altro ci sono anche tante opere che ricordano i prodotti tipici del territorio, perché giustamente ci sono dei temi e quindi alcune cose ricorrono, per cui ci sono le opere che riportano ovviamente le patate, le castagne, che è un'altra tipicità, e poi mi piaceva questo discorso sull'arenaria, sulla lavorazione della pietra, perché noi, adesso Claudio, dopo lo vedremo, sta impastando la spianata di Tolè, che è un prodotto Deco a denominazione comunale, però volevo ricordare che che Deco possono essere anche gli antichi mestieri, per esempio proprio l'arte degli scalpellini, delle sculture in arenaria, che qui non solo a Tolè, tutta nella zona montana dell'Appennino ritroviamo. Sono opere bellissime, alcuni sono dei dettagli, magari un semplice rosone su una porta, però era un'arte che ha contribuito a creare i grandi monumenti che ci sono anche in città, anche a Bologna, e non a caso poi c'erano tutte le cave di pietra arenaria da Sasso Marconi in su, insomma, per cui ritroviamo, è un filo che ci ricuce un pochino tutta la storia del territorio. Certo. Infatti noi abbiamo degli scultori come Alfredo Marchi, che ha fatto 8 opere d'arte, fra le altre cose qui il paese è stato massacrato perché la linea gotica passava da qua, e quindi abbiamo ricordato anche questa cosa, capito? C'è una scultura che dice: di questi tempi va benissimo, no guerra. Abbiamo un pochino di tutto. Gli artisti qui sono stati bravi, hanno regalato queste opere, l'hanno fatto con passione, altrimenti noi non riuscivamo poi, capito? E quindi anche l'arenaria è importante, e ci sono parecchie fontane. Poi andremo a vedere l'opera dello scultore
Paolo Gualandi sulla raccolta delle patate, che è molto interessante. E abbiamo raggiunto proprio lo scultore Paolo Gualandi vicino alla sua opera, che anche qua ci chiude un pochino un percorso, perché è un'opera che è dedicata alla raccolta delle patata di Tolè, che anche lei ha ottenuto il riconoscimento DECO di denominazione comunale. Allora, com'è esprimersi con l'arte legata a un prodotto che è un prodotto della terra? È proprio la terra stessa. Questa è un'opera che deriva proprio dalla modellazione dell'argilla, la terra, che è un elemento, uno degli elementi principali in cui nasce tutto, è un materiale vivo. Questa è una derivazione perché tramite appunto una modellazione, stampi e getti in cemento, cementi particolari, ricchi di graniglie di marmo, in questo caso prende un aspetto anche d'arenaria come colore, ed è sopra una base che è chiaramente una base ovoidale che richiama sempre le forme geometriche della patata. E che dire, è una rappresentazione allegorica, metaforica, che è una sorta di Demetra che raccoglie nel nostro caso la nostra patata di Tolè. Quindi riusciamo con queste opere qui a Tolè a mettere insieme l'arte, la creatività degli artisti, la terra, le produzioni agricole e anche le antiche tecniche. Insomma, io direi che è un bellissimo percorso che si può fare, un invito alla visita anche in queste giornate di primavera e per sfruttare i prossimi ponti che ci accompagneranno fino ai primi di maggio. Bene, a questo punto una breve pausa e lascio la linea a Claudio, che così ci racconta tutto della spianata di Tolè, e noi ci ritroviamo più tardi al momento di infornare questa spianata. Linea a Claudio dopo la pausa e noi ci vediamo dopo.